con Bicica e Pedone, una gran difesa ed un attacco davvero mobilissimo composto da Tovalieri e Guerrero attenzione c'è spazio ancora per Gautieri, Gautieri scatta sull'autestro il suo cross Tovalieri, Tovalieri c'è il gol, il Bari è raddoppio, improvviso Sandro Tovalieri, ancora uno scatto di Gautieri, 41esimo minuto ed ecco vedete i festeggiamenti dei giocatori del Bari con la danza colombiana Tovalieri, Guerrero, Pedone, Bicica, poi anche Manighetti e Montanari davvero incredibile, 42esimo del primo tempo, Inter 0, Bari 2, in gol Tovalieri, rivediamo ancora lo splendido affondo di Gautieri, il suo cross il perfetto anticipo di Tovalieri su Bergomi, la scelta di tempo del Cobra che ora saluta i mille sostenitori biancorossi per lui, secondo gol in campionato dopo la zampata rifilata Grazie a tutti